Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul mio balcone nella vanilla insieme nella mia fantastica casa E' una fantastica giornata e buongiorno vicino Buongiorno vicino mio come stai? Buongiorno ma guarda che tempo c'è guarda fa freddo Buongiorno io mi ritorno a letto Ma non c'è neanche una nuvola è un buongiornissimo Oh creeper Oh mamma mia Te la faccio mi devi venire ad aiutare Arrivo c'è uno scheletro che è nel nostro stagno comunque Nelle nostre termine Chi se ne frega io c'ho un creeper davanti alla porta ti prego aiutami Arrivo subito voglio vedere che esplode in diretta No bella faccia veramente Ma che bello questo ponte aspetta ci sono cose più importanti adesso Bella faccia E' bellissimo il ponte che abbiamo fatto Mi sta facendo una guata Attenso ci penso io Ti proteggo io Ti proteggo io Watson Bravo Sono io lo sceriffo del west Hai visto che ponte fantastico che ho fatto E' bellissimo Diciamo che tutto in confronto alla mia casa è uno schifo No volevo dire bellissimo Ma vuoi mettere Comunque stiamo migliorando tantissimo la vanilla insieme Cioè prima era bella Adesso è insieme Era già prima Era già prima E' bellissima comunque Stiamo facendo delle costruzioni super incredibili E dobbiamo ancora migliorare Perché ancora non abbiamo fatto le costruzioni importanti Non abbiamo fatto una torre Noi abbiamo fatto tanti alberi tutto attorno Ah hai ragione Ma questo dove porto? Non abbiamo fatto la prigione Non abbiamo fatto il supermercato Non abbiamo fatto lo scuola Che cavolo stai facendo? Sta strada porta in acqua Per fare un bagno? No qua ci facciamo un altro ponte poi Ah un altro ponte Ma perché un altro ponte? Boh così Ah ok Per più ponti ci sono meglio è Ascolta in uno scorso video che avevamo fatto Abbiamo fatto quindi questo bellissimo ponte Sì E abbiamo trovato anche dei diamanti Vero? Non è che avevamo Li avevo trovati No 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 Io li ho trovati Guarda Ti ha detto di entrare in quella miniera là? Vabbè sei stato te Però io ho quattro diamanti Ho quattro diamanti E cosa ci fai ora con quattro diamanti? Direi di fare il mio primo No direi di fare il mio primo piccone Il mio piccolo amico Sì ho capito bella faccia Ma non sono abbastanza quattro diamanti Per fare cose importanti Non ci fai niente Dobbiamo tornare in miniera A trovarne altri Quindi li lascio qui? Ok va bene No vabbè magari il piccone fattelo Perché se troviamo qualcosa che ci serve La prendi però Dici? Sai com'è? Cosa vuol dire sai com'è? Potremmo prendere l'ossidiana Per fare il tavolo degli incantesimi Puoi prendere degli altri diamanti Eh giusto appunto Cosa ti stavo dicendo? Giusto appunto Giusto appunto mio caro Allora metto a cuocere Questa qua mi sa che ora io te lo Sì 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 Che cosa stai facendo? Faccio qua un po' così Che cavolo stai facendo Kendall? Questa qua così Così Ecco ora è molto bello Ho sentito una cosa che non mi piace Arrivò a spaccarti in due No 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 Ti spacco tutte le ossa Che cavolo hai fatto? Per fortuna che c'è il ponte Che ci collega adesso No ho sentito un legno Che si diventava scortezzato Guarda non te ne sei neanche accorto Da quanto ci sta bene Dove? Non te ne accorgi nemmeno Ah ok Ci sta bene Che ti ho detto di toccare la mia cosa? Senti è la casa di entrambi L'abbiamo costruita insieme Sì però è mia Cioè è la vanile insieme Ma la casa è mia Comunque quello non mi piace Dovremmo modificarlo Cosa non ti piace? Quella parte lassù del centro Ma è la più bella Ma stai scherzando? Ma scherzi? No La parte più bella La parte più bella di tutti Sono i tuoi balconi E sai cosa? Sì perché lei Ne faccio un po' anche io Allora caro mio Ascolta Visto che io non sono equipaggiato Per nulla Vorrei andare un pochettino In miniera A prendere un pochettino Di risorse Magari farci Il primo tavolo Degli incantesimi Appunto Avremmo bisogno Di qualcosa di utile Per ora siamo in ferro Risorse infatti Ok andiamo Ascolta Che ne dici Di trovare un pochettino più Che ne so Magari C'è l'ametista C'è il copper Ci sono tutte le nuove cose Certo perché siamo Nella 1.17 E pensa quando aggiorneremo Alla 1.18 E 1.19 Oh mio Dio No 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 Incredibile Allora hai tutto? Hai già visto? Sì non voglio Non voglio vedere Non voglio spoiler Non voglio spoiler Non voglio spoiler Sono bellissimi Finalmente un altro schiavo Con cui giocare E allora dai Andiamo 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 un po' più in là Questa volta Ok Qua poi ci penseremo Qua dobbiamo farlo diventare Proprio nebbioso Ti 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 Per dare fastidio Veramente Ragallata Tartti Tutte le trova Tutte Allora qua dovrebbe esserci Non uccidere quel maiale Che dobbiamo Quale maiale? Fare una farma Oh ma ci sono le api Oh le api Ma poi pure piede Aspè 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 No Bella faccia ma Ho sbagliato Certo che hai sbagliato Ma sei scemo Ho sbagliato Tutte le api Sono morte Io non ci posso credere Vabbè dai Pensavo che tu fossi il pro Di queste cose Eh tocco di velluto Eh non so che serve tocco di velluto Io l'ho imparato Nella mia serie Degli avanzamenti Vai vai grande Allora Sei dimenticato come si gioca Non è vero Cerchiamo una caverna Dai muoviti Invece di dire cavolate Eh beh le caverne Dove vuoi che siano Allora qua ecco Trovata Trovata Dove? Qua Dove E dove per caso Dove abbiamo ucciso il Wither? Sì è vero Avevamo ucciso il Wither Occhio sei? Oh oh Occhio che c'è un creeper Qua Davanti Mi vedi? Davanti cosa? Ma dove cavolo sei? Non ti vedo Mamma mia quanto sei cieco Allora sono di nuovo alle api Oh Dove erano le api? Mamma mia ma sono andato chilometri avanti Ho capito ma se te ne vai da solo io come faccio? Che Wendy dove sei? Dove devo girarmi aspetta indicami Dove cavolo sei? Io sono andato No non è possibile che ci sia Io sono Allora ti do un'indicazione che ti ricorderai Sono al vecchio portale del nether Aspetta Sì vabbè ma sei là giù Aspetta ho un'idea Hai presente i nabbi come te Come fanno per ritrovare casa? Prova a dire Prova a dire Si ammazzano? Lo sto facendo adesso No lo sto facendo adesso Faccio un muro di pillar Pillar in alto Pillar in alto Ok beh fatti vedere allora Oh poi basta che lo togli Vediamo Che schifo Ma io non ti vedo Ti vedo Mi vedi? Ah ecco Sono qua Sì vabbè ma sei tornato la zoom Ma sei proprio un nabbi Ma tu te ne vai senza di me Allora dov'è questa caverna? Guarda che prendo l'acqua No scemo lo devi togliere ora No lascialo lì dai kiss Sì certo Allora la caverna è qua Ti muovi Dai No io ora ne pulisco Perché il mondo deve essere bello e pulito Dai muoviti No ho poca vita Oh ho poca vita Ho poca vita Ho poca vita Ho poca vita Dai dove andiamo? Allora c'è una caverna qua Ok? Sì E noi entriamo in questa caverna Ma questa è sicuramente la caverna dove abbiamo ucciso il Wither Me la ricordo Sì è questa ma non è uguale abbiamo azzordato il mondo Beh ovvio cambia Siamo nella 1.17 è normale che è diversa Ok mi raccomando Infatti guarda i nuovi tesori Dove i nuovi tesori? Dove hai già trovato? No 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 ho trovato niente Allora prendiamo tutte le risorse Carbone, ferro, pietra Non abbiamo nulla Sì è vero Se vogliamo fare il beacon block Non te la prendere con i pipistrelli Io odio i pipistrelli Volano sempre Oh Volano sempre davanti al blocco Non mi fanno scavare Mamma mia Questo perché sei nabbo ecco perché Ma stai zitto stai Con me non lo fanno Perché te sei una talpa Allora Dai ho tanto carbone Poi ci facciamo un beacon block anche con questi blocchi Sì vabbè un beacon block sì Prima o poi Prima che si facciamo un beacon block Te diventi intelligente Perché nella vasilie insieme 2.0 Ci abbiamo messo tipo 40 episodi a uccidere un wither Sì in effetti Prima che uccidiamo il wither Te diventi intelligente Comunque sia dai andiamo Andiamo di qua Grazie Sì andiamo qua C'era anche un'altra caverna di là comunque Non so se c'è una di Oh mio dio Oh Calma Guarda Oh Ma scherziamo Mio No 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 Questa nella vasilie insieme 2.0 Non c'era Gorsquid Sì Trovato 9 ricette Sì Guarda che questa non c'era prima È una caverna nuova È vero Hai visto il gold squid che bello Il glow squid Il glow squid Cos'è il gold Oh i axelot Però non possiamo prendere No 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 Là sotto là sotto Lo voglio io il primo axelot No lo voglio io No no lo voglio io Cavolo non ho la fornace Come cavolo scendiamo Cavolo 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 Ce ne sono due Non lo so Non lo so non lo so Eh ma non è un secchio Mi presti Ma ti immagini troviamo quello raro Sì vabbè Non lo troveremo mai Beh potremmo Beh potremmo Eh allora io sai cosa faccio ora Cosa fai Ascolta hai Hai il secchio Hai da prestarmi Per l'acqua Mi puoi dare il secchio Oh Ehi Non ci provare nemmeno Cosa stai facendo Ho detto non ci provare Nemmeno Oh mio dio guardate cosa No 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 non puoi Non puoi Ho fatto la fornace Non puoi No Tu sei furbo eh Sei più furbo di una falena devo dire Eh più furbo di una volta Ok veloce mi devo muovere Mi devo muovere Vediamo chi lo prende per prima Ma dove cavolo sei Ah non te lo dico mica Dove cavolo sei andato Oh me lo faccio Sei proprio un traditore Appena c'è qualcosa Un traditore Appena c'è qualcosa che vuoi Ma se sei stato tu a buttarti sul glow squid che lo volevi subito Allora l'axolo tembito No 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 Non abbiamo detto così Dove cavolo sei E invece sei Ma ti potrei uccidere Cosa sei cieco Non mi vedi Ti potrei uccidere Allora adesso faccio qualcosa che fanno solo i nabbi Un pillar Un pillar Adesso ti faccio vedere io Dai Ma perché non mi vedi Ma dove mi stai cercando In basso Attento allo scheletro Mi butto Tanto non c'hai il secchio Che cosa ti butti a fare Non ci posso credere Morto nella lava No Tu pur di non darmelo L'hai fatto uccidere L'hai fatto morire No l'ho fatto morire Resti di goal Di goal Di goal Glow Di glow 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 Non ci credo che è morto È morto non sei più Non è vero sei un bugiardo Te lo juro Non sei più Ora vediamo Kandal non sei più Te lo juro Allora intanto mi prendo quest'acqua Grazie Non è che l'hai già preso Come dovevo prenderlo se ero lassù Dai l'hai già preso Non l'ho preso Dov'è Oh creeperino Beh bella faccia L'hai ucciso Oh c'è la lava Ma che cavolo stai facendo Non l'ho ucciso Fermo Togliamo quest'acqua Allora Dobbiamo cercare qualcosa Siamo a profondità diamanti No? Sì Cerchiamo i diamanti Occhio Cerchiamo i diamanti Oh qui è pericolosissimo Stai attento Lo so che è pericolosissimo Tieni una roba Dai tieni Oh qualche miseria Tieni Vieni qua Che cosa? L'hai trovato? No tieni Hai detto che mi sono buttato Eh vabbè tielli Tielli non li voglio Ma non ci faccio niente anch'io Eh vabbè Io voglio l'axelot L'axelot lo troveremo In un prossimo episodio Vieni che qua Secondo me ci sono i diamanti Uh c'è la lava Stavo per cascarsi dentro Meno male che ci sono io Che ti salvo sempre il sederino Allora dai Muoviamoci Cerchiamo questi diamanti Appena li troviamo Me li dai tutti a me Intesi? Ma anche no Muoviti scava Dove sei? Zitto e scava Sto andando in giro Ma guardate Ma perché non Oh Devo trovargli i diamanti o no? Scusa Ma perché sei tornato indietro? Scusa Eh perché magari qua Ma ci sono i diamanti Ma dobbiamo stare uniti Nei film dell'orrore Cosa ti hanno insegnato I film dell'orrore Dividersi Così uno muore No E quello è il mio scopo Io voglio che tu muori E se invece morissi tu Maledetto No credo proprio Oh la pislassuli Guardalo che c'è pure lo scudo Lui bellissimo Oh diamanti Oh oh Dove? Non è vero Non li hai trovati Che bugiardo Diamanti Diamanti Dai Cominciamo a scavare qua Cosa dici? Io trovo i diamanti Un pochettino Cos'è di là? Oh Oh Vedi un po' Vedi un po' Vedi che bella caverna che c'è qua? Vedi che bella caverna? Secondo me qua ci sono Assolutamente nulla Qua si potrebbero essere mio caro Dici? Sì Ok Io qua ho trovato un blocco di oro Uno Scavo da questa parte comunque Ok dai Allora io scavo dall'altra Dall'altra? Ok va bene Eh a questo punto Sì zitto e scava Zitto e scava Quante torce hai? Ne ho 29 Ok me ne servono un po' Me ne puoi dare Eh certo Fai un buco Sono qua Ok tieni Uno Due Tre Quattro No no dai Cinque dai Oggi sono Dai bella faccia Oh mamma mia Ti diamo Se troviamo il tarro di carbone Le possiamo prendere Ciappala Ciappala Ciappa lì Ok grazie Andiamo dai Allora scaviamo Sento della lava destra Ok Adesso è sinistra Adesso è sinistra Sai cosa io scavo dall'altro lato No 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 io scavo di qua Ma l'ametista la vogliamo trovare Oppure Lo stai trovato Ti amati Ti amati Ti amati Ti amati Ti amati Ti amati Ok ma l'ametista Come cavolo hai fatto a morire Non ci posso credere C'avevo un creeper alle spalle Ma sta laggando Ma non ho mai detto niente Che c'era un creeper alle spalle Ma se io ero dall'altra parte Ma cosa vuoi Ho capito ma non l'avevi visto Cavolo avevo trovato Io sono dall'altra parte Ma io c'è io un po' Non ci credo Allora aspetta aspetta Dove sei morto Dove sei morto Sono morto nella lava Ho perso tutto Vieni vieni Ho perso tutto Allora vieni ti do le coordinate Sei pronto? No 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 Non vengo più lì Come non vieni più? No tanto ho perso tutto Prendi i diamanti Ma non è vero Ci sono le robe qui Prendi i diamanti almeno Non sono cadute nella lava Come non sono Arrivo subito Ah ecco ora Sto arrivando Non ci posso credere Cioè alcune cose sono cadute nella lava Ma non tutto Non ci credo Ma scusa Come sei morto? Allora Avevo trovato i diamanti no? Eh C'era la lava davanti a me Stavo andando avanti A un certo punto Boom Un creeper esploso Mi butta nella lava E muoio Affogato Nella lava Ma non avevi messo le torce? Ma sì che le avevo messe le torce Dai sto arrivando Ecco Tieni Allora non c'è molta roba eh Però questo è tutto ciò che si sta fatto Ah vabbè dai almeno qualcosina Dai dimmi la spazio Lo scudo No non c'è Si è bruciato C'era un secchio d'acqua Uno di oro E basta Vabbè dai abbastanza Ti do anche del cibo No ma non un pollo Allora io non li ho ancora presi Oh mio dio Bella faccia C'ho un utilizzo nel piccone Qual è il mio tunnel? Dov'è che sei morto? È qua? Questo è quello Ma vedi che non avevi messo le torce Che è tutto buio Porca miseria Qui vedi Allora Mi puoi dare il piccone? Ho solo un utilizzo Come solo un utilizzo? Ma come sono un utilizzo? Eh guarda lo si rompe Oh ok due Ma ce n'è un altro Non ci credo Oh due precisi Due precisi Non ce n'è altro Vuoi fare a metà? Eh si per forza Ti ho salvato la vita Ma che mai salvato la vita Ti sono morto maledetto Vabbè ma mica è colpa mia scusa Ok è stato un disastro Sono morto ma almeno abbiamo trovato un diamante a testa Ma chi è che muore con i creeper nel 2021? Solo per la faccia Tutti Al 2021 Sono stati pericolosi da sempre Comunque questa caverna è stupenda Dai torniamo a casa Oh mi è caduta la spada Sì infatti sembro una susina Così Ascolta non è che Non è che magari No no è bello è bello Così guarda Ci sta Eh? Oh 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 Ascolta Ti metti a fare cose Visto che sono morto e non ho la pettorina Non è che potresti darmi qualcosina Ci ho fatto anche la rimina Oh ma non dirmi Guarda che è il nabbo che sta per morire in tutti i modi Sai l'abitudine è di non aiutarmi Venti io non ci vado più in miniera con te Buonanotte Ascoltami Buonanotte ho detto Kendal Non rompere le fine Sei morto Sei un po' Ragazzi lasciando mi piace Ci vediamo domani Ciao E' qua Grazie a tutti